Previsioni meteo per martedì 18 giugno. Al nord, nubi sparse con ampie schierite sulle pianure emiliane e sulle Dolomiti, sereno altrove. Al centro, coperto con pioggia moderata sulla dorsale laziale, nubi sparse con ampie schierite altrove, sereno sul litorale adriatico. Al sud, nubi sparse con ampie schierite sulle subappenniniche, sulla dorsale campana interna e siciliana e sulla zona etnea, sereno altrove. Venti deboli, mari quasi calmi, temperature stabili al centro nord in calo al sud.